Dopo il minuto di silenzio siamo finalmente partiti. Mustaccia cerca i compagni nella profondità, colpo di testa, facile però, tra le braccia di Giliberti. Oggi interessante da parte dell'Accademia Trapani, che però risulta impreciso, ed è dunque pallone di nuovo per il San Vito Lo Capo, che prova ad attaccare sulla corsia sinistra, tentando il tiro da fuori area, che per pochi centimetri non trova lo specchio della porta. Gioco nuovamente interrotto, sarà calcio di punizione per la squadra ospite, che subito batte corto e cerca la profondità dei compagni. Attenzione, interessante, il giocatore del San Vito Lo Capo va giù e sarà rigore. Aspetta il via del direttore di gara, battuta e portiere spiazzato, è 1-0 per il San Vito Lo Capo. A segnare il rigore il numero 9 del San Vito Lo Capo, Simone Guaiana. Battuta alla ricerca dei compagni in mezzo, spizzata da parte del San Vito Lo Capo e subito palla però rispedita dall'Accademia Trapani dall'altra parte del campo. Subito risposta da parte del San Vito Lo Capo, che subito rimette in mezzo il pallone, tentativo sprecato e poi gol realizzato. Si realizza il gol del 2-0 in favore del San Vito Lo Capo. Cammareri ancora per Campanella, che può provare le vie centrali e ci riesce, pallone però deviato e poi spizzata, riesce però ad ottenere un altro corner. Corner battuto e gol dell'Accademia Trapani. Gol dalla bandiera, a ciuffare il pari dopo aver accorciato le distanze. Campanella recupera il pallone, si avvia alla fascia destra. Tutta la panchina dell'Accademia Trapani in campo lamenta un rigore, lascia poco respiro al gioco dell'Accademia Trapani il San Vito Lo Capo. Altro tentativo di cercare il mezzo, tiro troppo centrale però del numero 11, recuperato dal San Vito Lo Capo, che spedisce dall'altro lato del campo il pallone, che può di nuovo provare con i piedi del numero 10 a segnare il gol del 3-1. Manca però completamente lo specchio della porta. Mustaccia appoggia sulla corsia di sinistra, di nuovo cercato il cross in mezzo, facile però tra le braccia del portiere, che prova ad affidarsi alla corsia di destra. Pallone in mezzo, tentativo di tiro murato dalla difesa dell'Accademia Trapani e poi altro tentativo nuovamente murato dall'Accademia Trapani. Terzo tiro parato, che sfugge dalle mani di Giliberti e poi allontanato dalla difesa